Amici di Directa Sport, un buon pomeriggio dal Palacopron di Sestu. Sfida tra il Sestu Città Mediterranea e il Real Faivero in programma questo pomeriggio, valida per la 17ª giornata del campionato di Serie B di Futsal, il girone A. Cau Bringas, un po' perso Bringas che punisce col sinistro 1-0, 15-25 sul cronometro del primo tempo, l'ha sbloccata l'argentino Tobias Bringas. Palla per Bringas, poi per Lai, palo, porta vuota Lai, in tapin sulla palla geniale di Tobias Bringas. Lorenzo Lai riesce a trovare il suo terzo gol in campionato e 2-0 Sestu Città Mediterranea con 12-10 sul cronometro del primo tempo. Riparte il gioco con il possesso per il Real Faivero, che adesso rischia sulla pressione di Bringas, indiavolato anche Lai dopo il gol, cerca il recupero e ci riesce, è un 2 contro 1, ancora Lai! Nel giro di 10 secondi trova due gol pesantissimi Lorenzo Lai e mette in discesa la partita sul 3-0, 11:56 da giocare. Lorenzo Lai show, time out per il Real Faivero. La legge bene Cau, può andare dall'Intas, Cammara la recupera, spazio per il tiro da 10 metri, accorcia le distanze il Real Faivero, la rete di Davide Cammara. Colpo, attenzione a Gentile, prova ad approfittare del buon momento il Gentile! Nel giro veramente di pochissimi secondi torna in partita il Real Faivero al Palacopron, è 3-2. Attenzione a Giovanelli, servito da questa pisata davanti a Ferraro, Giovanelli, la pareggiata il Real Faivero a 4:46 dalla fine con il gol di Stefano Giovanelli solo davanti a Ferraro. Moneto, lo scarico per Sanna, Anselmo Sanna riporta avanti il Sestu Città Mediterranea sul schema da calcio di punizione e 4-3. Può andare via sulla destra, c'era anche Moneto, Bringas va proprio da Moneto, la può chiudere il Sestu che si divora momentaneamente il 5-3, alla fine lo trova Lautaro Moneto, il Sestu Città Mediterranea vince al Palacopron con la rete che mette in ghiaccio la partita di Lautaro Moneto. Suona la sirena alla Palacopron, arriva la vittoria del Sestu Città Mediterranea, la 12ª in campionato, 5-3 il punteggio sul Real Faivero.